Quaschella è una di quelle canzoni che nasce un po' per caso e diciamo che ci sono canzoni che vengono un po' studiate a tavolino e canzoni che inizi già a canticchiare il ritornello nella tua testa e Quaschella è una di queste infatti io mentre stavo andando al mare un giorno mi ricordo che cantavo e che sono arrivato a casa preso dall'idea con la smania via di mettermi subito al lavoro e ho creato diciamo il primo demo di Quaschella Sei bella come un concerto a Quaschella Come Parigi la sera Come un sogno che si avvera Sei bella come un tramonto sul mare Come una stella quando cade Come neva Natale Volevo dare anche un titolo un po' originale invece di quei titoli un po' comuni ho deciso di chiamare Quaschella anche se Quaschella poi alla fine è un inno alla bellezza cioè un inno alla bellezza in generale questo diciamo era il primo progetto che io ho presentato poi al gruppo e poi il gruppo ovviamente anche per quanto riguarda il testo che mi ha aiutato Diego il cantante il gruppo poi ha messo ognuno il suo nel pezzo cioè chi ha suonato la batteria, chi ha suonato il basso, chi ha suonato le tastiere eccetera ovviamente quindi poi alla fine come tutti i nostri brani l'idea parte da uno ma poi tutti mettiamo del nostro ecco e questo era il progetto originale Ovviamente poi dopo il demo dopo che il gruppo poi ha iniziato a provare la canzone abbiamo lavorato con il produttore per quanto riguarda la parte musicale proprio perché il pezzo necessitava di una produzione vera e propria e il risultato finale ovviamente è quello che è online adesso e vi allego anche qui sotto nella descrizione del video il link del videoclip ufficiale del brano e niente potete trovarlo anche su Spotify, su iTunes e su tutti gli altri digital stores